Per te, papà. Solo oggi ho scoperto davvero di amarti, papà. Tu che nonostante i contrasti, le liti e le incomprensioni, sei stato e sarai l'unico della mia vita, che mi ha amata incondizionatamente dal mio primo respiro. Da quando, credendomi un maschietto, appendesti al cancello quel fiocco azzurro. L'unico, che nonostante a volte non mi capisca, continua a darmi senza chiedere nulla. Grazie, papà, di avermi resa una donna libera, libera da chiunque non sia capace di darmi altrettanto, dai falsi predicatori e dai bugiardi, dagli ingannatori e dai meschini che si fingono altre persone. Libera di vivere per le cose che amo davvero, le uniche per le quali valga la pena vivere sempre.